Buonasera a tutti, vi ringraziamo di essere qui. Bonsoir tout le monde, on est heureux d'être ici. Per me è un onore e un privilegio Pour moi, c'est un honneur et un privilège avere qui Jean-Philippe, d'avoir ici Jean-Philippe, Sylvie Sylvie, e la traduttrice ufficiale. E quando ho incontrato Bredion la prima volta quand j'ai rencontré Breton la première fois, mi sono sentito completamente a casa. je me suis senti tout de suite à la maison. Parlava delle cose che io sentivo Il parlait de choses que moi je sentais déjà e che descrivevo con altre et parole, qu'il décrivait avec d'autres mots. ma erano gli stessi concetti C'était les mêmes concepts, allargati come informazione, quindi molto più ampia rispetto alla mia piccola informazione. E quindi sono felice di darvi la possibilità, come sempre facciamo noi con l'associazione, avec cette association, di dare la possibilità a tutti di accedere all'informazione per poter cambiare, pour changer. perché il cambiamento comporta poi anche una responsabilità e una libertà nella nostra vita. Ok, abbiamo finito. Grazie. Carlo, il a raison. Carlo ha ragione, Nous sommes dans la même maison, siamo nella stessa casa, celle de l'humain, quella dell'umano, de la richesse de l'humain. quella della ricchezza umana, Et que chacun de e nous, che ognuno di noi nous sommes des êtres siamo extraordinaires degli esseri straordinari et que nous avons à réaliser e che dobbiamo dans toute notre richesse. realizzare tutta la nostra Et ricchezza. je dois dire aussi E devo que dire anche c'est un vrai bonheur che è una vera felicità que d'être organisé che essere les organizzato séminaires ici par i Carlo seminari qui Graziella da Carlo Graziella et qu'avec Sylvie, e che, on a un plaisir immense e che con de venir Silvia ici. abbiamo un piacere immenso a venire qui. Et j'ai vraiment le sentiment E ho veramente la sensazione que ça va durer longtemps. che durerà molto tempo. Alors, Allora, je ne vais pas vous faire tout un cours, non è che vi farò tutta una mais lezione, vous donner quelques bases. vi voglio solo dare qualche De- base, qualche informazione. Qu'est-ce que c'est que la Che cosa bioanalogie sia la bioanalogia? Moi, j'anime des séminaires depuis Io plus de 30 do ans seminari da più di 30 anni et je me suis tout le temps e mi intéressé sono sempre interessato sur quel est le sens al de nos événements, senso che hanno gli eventi che ci le succedono, sens de nos pathologies, il senso delle nostre patologie, en quoi in che tout ce qui cosa nous arrive tutto quello che ci succede est parfaitement è juste perfettamente giusto et est au service ed è al servizio de notre conscience. della nostra coscienza. Ça a tout le temps été cette ligne de conduite Ho avuto sempre questa linea di condotta et c'est en effet ce qu'avec Carlo ed è nous in partageons. effetti quello che qua Carlo condividiamo. Dans l'évolution de mon travail, Nell'evoluzione del mio lavoro, une des premières choses, ça a été l'empreinte de una naissance. delle prime cose che ho fatto è stata l'impronta di nascita, C'est dans le parcours que j'ai fait nel percorso che ho seguito et dans la tradition chinoise, dans le e nella taoïsme, tradizione cinese, nel taoismo, il est dit que Ed è detto- l'embryon è stato detto che l'embrione est en résonance è in risonanza avec la vie du père et con de la la vita mère. del padre e della madre e del padre. On peut le comprendre facilement Lo pour la si può mère. capire facilmente per quanto riguarda la madre, On a plus de difficultés à le abbiamo più comprendre avec difficoltà la a mère. capirlo quando si tratta del padre, Et en même temps, on réalise ma nello stesso tempo dans realizziamo la science moderne nella scienza moderna des gens comme Boris Lipton, delle persone come sono- Bruce Lipton, qui est un biophysicien, che è un biofisico geniale, explique lui que, spiega par exemple, Che si per je vais esempio- prendre un sujet se io prendo una et que je persona, prends de la una salive, persona e che prelievo della saliva di questa persona, que je vais extraire l'ADN de cette salive, vado a estrarre il DNA di questa saliva, je mets cette Se ADN dans la pièce d'à porto côté. questa saliva in una stanza accanto, Si je fais subir un se stress io faccio subire uno stress alla al persona, soggetto, instantanément, istantaneamente nella stanza accanto la salive réagit. la saliva, L'ADN de la salive. il DNA della saliva ha una reazione. Dans le même temps, Nello stesso tempo, simultaneo, c'est pas un rapport de cause à non effet, è un rapporto causa-effetto, c'est la même réalité. è la stessa realtà, è simultaneo. Et c'est ce que nous permet de Ed è comprendre quello che ci permette di et capire de découvrir e di scoprire toute la mécanique quantique. tutta la meccanica quantica. On découvre que deux éléments Scopriamo che due elementi reliés
quantiquement, collegati quanticamente, si l'un change, se uno cambia, l'autre change instantanément dans le même temps. istantaneamente l'altro cambia. Et donc, Dunque, l'embryon enregistre l'embrione registra ce qui est vécu par le père et quello par la che mère. viene vissuto dalla madre e dal padre, Ça va nous créer un programme. e questo crea un programma, Et j'ai réalisé que c'était un programme de 27 mois e ho realizzato che questo era un programma di 27 mesi que nous recommençons toute che notre vie. noi ricominciamo, ripetiamo per tutta la vita. Ce programme, Questo programma c'est ce qui est enregistré au fond de nous è quello che è stato registrato in fondo a noi, et c'est ce qui va réagir ed è quello che reagirà aux événements agli extérieurs. eventi esterni. Les événements Gli extérieurs viennent nous eventi toucher esterni vengono a toccarci parce qu'ils viennent toucher ce programme de perché naissance qui est vengono a en nous. toccare questo programma di nascita registrato. Donc ce programme de Dunque, naissance, questo programma di nascita c'est quelque chose d'unique, è qualcosa di unico, d'original, di originale, de singulier di singolare pour chacun de nous. per ognuno di noi, Et nous avons à répondre à ce e programme dobbiamo rispondere a questo qui est la programma, source de notre che è créativité la sorgente della nostra et creatività de notre réalisation de vie e que della nous nostra accomplissons. realizzazione di vita. Et on va s'apercevoir que tous E ces ci événements de vie, accorgiamo che tutti questi eventi, s'ils viennent nous toucher, se vengono a toccarci, si on considère qu'ils sont lourds, se consideriamo Difficile. che sono pesanti, difficili per noi, c'est parce qu'il y a quelque chose è en perché nous c'è qualcosa dentro di noi que nous n'avons pas che réalisé, non abbiamo ancora realizzato, che non abbiamo portato in coscienza. que nous n'avons pas mis en conscience. Et E tant que finché ces événements, finché questi eventi, nous les laissons à l'extérieur se de noi li nous, lasciamo all'esterno di noi, en les interprétant interpretandoli soit comme négatifs, come negativi soit comme o come positifs, positivi, nous ne nous réalisons pas. noi non ci realizziamo. Nous sommes dans la survie. Siamo nella sopravvivenza Et on découvre e que scopriamo che chaque fois ogni volta que nous mettons che noi mettiamo la cause la causa de notre bonheur della nostra ou felicità de notre malheur o à infelicità l'extérieur de nous, all'esterno di noi, nous ne nous réalisons pas. noi non ci realizziamo. Tout le travail de la Tutto il bioanalogie, lavoro della bioanalogia c'est d'apprendre è di à imparare lire ces a événements, de vie, leggere questi eventi, de lire que ces événements di leggere che questi eventi ont des lois, hanno delle leggi et s'ils nous touchent, e se questi ci toccano c'est parce qu'ils viennent è toucher perché vengono a les toccare mêmes lois qui sont le en nous, stesse leggi che abbiamo già dentro di noi, que nous n'avons pas mis en che non conscience. abbiamo ancora messo in coscienza. Je vais vous donner un exemple tout Vi do simple un esempio semplice que j'ai donné ce matin. che ho già dato stamattina Pendant il ai seminario. partecipanti al seminario. J'imagine quelqu'un qui me dit Immaginiamo che qualcuno mi dica: tu es paresseux. sei pigro, Ça me touche, questo mi tocca, ça me déplaît. mi spiace, mi dà fastidio, Parce que moi, paresseux, perché io pigro, je bosse, je travaille comme un fou, io lavoro come un pazzo, j'arrête pas de faire, non smetto di fare, de courir de tous les di côtés. correre da tutte le parti, C'est l'inverse du è paresseux. proprio il contrario del pigro. Si je reste Se io rimango avec cette idée con questa idea que je suis victime, che io sono De ce que m'a vittima dit l'autre. di quello che ha detto l'altro, je suis touché sono toccato, et je n'en fais rien. ma non ne faccio niente. Maintenant, si je me dis Ora, se io mi dico, je suis touché, sono toccato da questa frase, qu'est-ce que ça vient révéler en moi? cos'è che questa viene a rivelare dentro di me? Quelle est la loi en moi Qual è la legge dentro di me que je n'ai pas mis en che io conscience? non ho messo in coscienza? La loi, pour la comprendre, La legge, per capirla, il faut cesser d'interpréter l'événement bisogna smettere di interpretare l'evento comme positif ou négatif. come positivo oppure negativo. Et je prends l'événement, E prendo dunque l'evento, être paresseux. essere pigro. C'est quoi un paresseux? Cos'è un pigro? Il ne fait rien. È uno che non fa niente, Il se laisse porter par la si vie. lascia portare dalla vita. En quoi, In che cosa en moi, dentro di me je n'ai pas encore mis en non ho conscience ancora messo in que coscienza je dois arrêter de che faire devo smettere di continuare a fare et que je dois commencer à faire confiance à la vie e che devo cominciare a dar fiducia alla et à vita me laisser porter. e a lasciarmi portare. C'est pour ça que je suis touché. È per quello che sono stata Parce que toccata si da je- questa frase. Parce que si je veux vraiment rentrer dans ma créativité, Perché se voglio veramente entrare nella mia creatività, il faut que j'arrête devo de smettere croire di que les credere choses che le
le cose dépendent de tout ce que je fais. dipende da tutto quello delle mie azioni. Il faut que je fasse confiance à autre chose. Devo dar fiducia per cos'altro. Ce qui fait que cette phrase qui m'a Così blessé, questa frase che mi ha ferito, une fois qu'elle est mise en una conscience, volta che l'ho messa in coscienza, non seulement je suis plus victime de cette non phrase, solo non sono più vittima di questa ni frase, victime de la personne, ma nemmeno vittima della persona, et ça me donne la loi ma mi segna la de ma legge réalisation de vie, della realizzazione di vita, de ma créativité. della mia creatività. Compre. Voi capite? C'est un changement complet. È un cambiamento completo. Il n'est pas question de venir accepter la phrase. Non bisogna venire ad accettare la frase. J'ai pas à l'accepter. Io non devo Cette accettare questa phrase, eh frase. bien, Questa frase non è j'ai à faire portata. avec. Devo fare qualcosa di questa frase. J'ai à répondre à ce qu'il a me Devo toucher. rispondere a quello che mi è stato trasmesso. J'ai même pas à pardonner à la Non personne devo qui neanche m'a dit ça. perdonare alla persona che mi ha detto questo, Puisque visto che non seulement cette phrase, questa frase non solo elle est venue révéler quelque chose è en moi, venuta a dans ma chair. rivelare qualcosa dentro di me. Donc je n'ai même pas à pardonner. Dunque non devo neanche perdonare. Cet événement Questo evento est venu me donner les lois de ma è créativité. venuto a darmi le leggi della mia creatività. Donc, je ne vais pas Dunque, donner plus d'exemples, non darò parce qu'on va altri pas- esempi on passerait notre soirée perché à avoir des passeremo la exemples. serata a vedere degli esempi, Mais ma ce que j'enseigne, quello che io insegno c'est d'apprendre à lire tous ces è événements imparare a leggere tutti questi pour eventi accéder per accedere aux lois alle leggi de di créativité, creatività, de réalisation de di soi, realizzazione di qui sé, sont dans ces événements. che sono in questi eventi. Non seulement pour les événements, Non solo per gli eventi, mais aussi pour ma nos anche pathologies, per le nostre patologie, notre biologie, la nostra biologia. toute notre biologie Tutta la nostra biologia exprime esprime ce que nous ne savons pas quello être. che non sappiamo essere. Toutes nos maladies Tutte le nostre malattie expriment des lois concrètes esprimono delle leggi concrete qui parlent che parlano de la créativité, della qui creatività, parlent des lois de la che créativité, parlano delle leggi della des creatività, lois de la réalisation delle leggi della Pour nous, realizzazione personnellement, per noi que personalmente, nous n'avons pas mis en che non conscience. abbiamo ancora messo a livello di coscienza. Donc, Dunque, ça c'est tout le travail de la questo è bioanalogie. tutto il lavoro della E bioanalogia. Pourquoi j'ai appelé ce travail la Perché ho bioanalogie? chiamato questo lavoro la bioanalogia? Parce que nous avons l'habitude de Perché travailler abbiamo l'abitudine di dans la lavorare cause. su una causa. On me dit je suis paresseux, Mi si dice sono pigro, ça me blesse. mi offendo. Ben oui, parce que quand j'étais petit, Infatti perché quando ero piccolo, et c'est la réalité, e questa è la realtà, j'étais un très mauvais élève. ero un pessimo allievo a scuola. En classe, In classe j'ai approfondi toutes ho les classes, approfondito tutte le classi, toutes. tutte ho dovuto approfondire bene tutte, Beaucoup de difficultés à passer mes examens. molte difficoltà a passare i miei esami Et e le terme il Generale. termine generale dont on m'accusait, di cui mi si accusava c'était d'être paresseux. era di essere pigro. En fait, In effetti, ça ne m'intéressait pas. in realtà non mi Je ne interessava. trouvais pas l'enseignement cohérent, il n'y avait rien qui Non m'intéressait. c'era niente di coerente che mi interessava. Mais Ma, je pourrais dire, ma potrei dire, la cause, c'est parce qu'on me traitait de paresseux potrei dire è perché mi si trattava di pigro, que ça me fait encore souffrir. che mi fa è il fatto che mi si trattava allora di pigro che mi fa un po' soffrire adesso. Mais E c'est une cause. è una causa, Mais est-ce que ça change quelque chose? ma questa cambia qualcosa ora attualmente. Vous comprenez que ça ne va rien Voi changer. capite che conoscere la causa non cambia niente. Il faut que j'aille chercher la cause. Devo andare a cercare la causa Pourquoi on della me traitait de causa, paresseux? perché Pourquoi ça m'a blessé? la perché cause. ero pigro, perché questo mi ha ferito, eccetera. Et chaque fois que l'on travaille sur la cause, E ogni volta che lavoriamo su una causa il faut aller chercher la cause. bisogna andare a de la cercare cause, la causa de la della cause, causa de e la la causa della causa della causa. Donc je me suis dit, Dunque mi sono detto, la seule cause qui m'intéresse, l'unica causa che mi interessa c'est la cause è primordiale. la causa primordiale, C'est è l'origine de l'univers. l'origine dell'universo. Ça, c'est la première cause. Questa è la prima causa Dans notre conception de del l'univers, nostro concetto nous dell'universo. pouvons concevoir Noi possiamo concepire, jusqu'au Big Bang. possiamo concepire solo fino al Big Bang. Au-delà du Big Bang, Al di là, cioè prima del Big nous Bang, ne savons pas faire. noi non sappiamo concepire. Et le Big Bang, qu'est-ce que c'est? Cos'è il Big Bang?
C'est l'origine de l'univers. è l'origine dell'universo, questo lo sappiamo. Il y a tout un tas de théories Ci scientifiques. sono dessus. molte teorie Mais scientifiche c'est a pas de ça riguardo dont di on parle. questo, ma non è di quello che vogliamo parlare. Mais Ma la création la d'univers, creazione dell'universo c'est l'apparition d'une forme. è l'apparizione di una forma. Est-ce que vous êtes d'accord avec ça? Siete D'un d'accordo con volume, me? d'une Un nébuleuse, volume di una n'importe. nebulosa, Hein? eccetera. Mais une forme, Ma una forma c'est une rencontre è un incontro entre le temps et tra l'espace. tempo e spazio. Il n'y a pas de forme Non esiste una forma sans temps, senza Ni tempo espace. e senza spazio. et cette rencontre E questo incontro entre le temps et tra l'espace, tempo e spazio, cette loi questa legge de ces trois di énergies, queste tre energie elle est è dans chaque instant de notre vie. in ogni istante della nostra vita, Parce que tout l'univers perché tutto l'universo n'est construit è costruito que sur ce déploiement. solo su questo svolgimento. Je vais vous donner un exemple. Adesso vi do un esempio. Un applaudissement, Un applauso c'est bien une rencontre è un incontro entre une main droite et tra une main mano gauche. destra e mano sinistra. Simplement, Semplicemente, si j'écoute avec mon mental, se io ascolto, ragiono con il mio je vais mentale, dire un applaudissement, direi un applauso c'est 50% de main è droite 50% mano destra et 50% de e main gauche. 50% mano sinistra. C'est vrai, È 50%, vero? 50%. 50 e 50. Si c'était la Se réalité, fosse reale, se fosse la realtà, avec une main, con una mano je vous ferai entendre la vi moitié d'un farei applaudissement. sentire la metà di un applauso. Ok? C'est pas possible. Non è possibile? Un applaudissement, Un applauso c'est 100% de main è droite, 100% la mano destra, 100% de main gauche, 100% la mano sinistra 100% de rencontre. e 100% un incontro tra i due. Il y a cet élément, Questo elemento il existe, esiste, il est indispensable, è indispensabile, mais il est ma è immatériel, immateriale, insaisissable. inafferrabile. Je vous donne un autre exemple Vi que do j'ai donné ce un matin altro en séminaire. esempio che ho dato questa mattina in seminario. Pour marcher, Per camminare il faut des jambes qui ci fonctionnent. vogliono delle gambe Et funzionanti puis il faut un sol. e poi ci vuole un suolo. Vous êtes d'accord? Siete d'accordo? Regardez. Guardate, c'ho le gambe J'ai des jambes qui funzionanti, fonctionnent très bien. che funzionano molto bene, Il y a un sol, c'è un suolo sotto, mais j'avance pas. ma non sto andando avanti. Pourquoi? Perché? Pourquoi? Allez. L'évidence, c'est quoi? Cos'è l'evidenza? Non c'è. Ah, là, ça marche. Ecco, e lì col contatto C'est funziona. bien la rencontre. È dunque un incontro. Cette rencontre, Questo incontro est-ce que vous pouvez la saisir? potete afferrarla, toccarla. Elle est È indispensable, indispensabile, mais insaisissable, ma inafferrabile, immatérielle. immateriale Et pourtant, e lo on ne stesso. peut pas échapper à cette Non rencontre. possiamo fare a meno di questo incontro. Vous allez vous apercevoir que la vie tout entière, Così vi dovete accorgere che la vita per intero c'est ça. è questo. Ça, c'est une forme. Questa è una forma, Il y a un intérieur, c'è qualcosa all'interno, un extérieur. c'è l'esterno Et puis quoi? e poi cosa c'è? Une limite. Un limite, Mais la limite, ma la limite, c'est la partie il métallique limite, ici. secondo voi è la parte metallica? La partie métallique, elle appartient à No, la l'intérieur. parte metallica appartiene ancora all'interno, Mais il y a une rencontre ma c'è un incontro entre la matière, tra e materia l'air. e l'aria, il vuoto. C'est ça la limite. Questo è il limite, Immatérielle, immateriale, insaisissable et inafferrabile indispensable. e indispensabile. Si je demande Se io chiedo à un géomètre, a un geometro, j'ai un grand terrain perché ho un grande terreno et je veux faire deux lots, e voglio fare due pezzi di terreno, il va déterminer une limite entre determinerà les deux. una linea tra i due. Quelle est Qual è l'épaisseur de cette lo limite? spessore di questo limite? Il n'y a pas d'épaisseur. Non c'è spessore. C'est la rencontre entre les È deux. l'incontro tra i due pezzi. Pourtant, elle est réelle, Ed è reale, mais immatérielle et ma è insaisissable. immateriale e inafferrabile. Donc toute la vie Dunque, tutta la est vita faite sur ces trois è plans. fatta sulla base di questi tre piani. Et à partir de là, A partire da questo, de cette loi in primordiale questa legge que primordiale, j'ai appelée la loi du principe, che io ho chiamato la legge del principio,
Ça veut dire que Vuol toute dire existence, che ogni esistenza, tout événement ogni evento existe sur 3 plans esiste sempre su 3 piani qui ne sont pas reliés che ensemble, non sono collegati tra di loro, ils ne sont pas séparés, non sono divisi, ils appartiennent à la même réalité. appartengono ad una stessa realtà. Si je dis le mot père, Se io dico la parola padre, de combien de personnes je di parle? quante persone parlo? Quand je dis le mot Quando père, dico la parola padre, je parle instantanément de 3 parlo personnes. istantaneamente di 3 persone. Le mot père n'existe pas La parola padre non Sans esiste mère e enfant. senza la parola madre e la parola bambino. Si je dis positif, Se io dico positivo, c'est qu'instantanément, vuol dire istantaneamente dans le même instant, che nello stesso il y a istante négatif et c'è neutre. negativo e neutro. Est-ce que le haut peut exister Il alto può esistere Sans qu'il y ait un bas et un senza milieu. che ci sia il basso e il mezzo. Vous voyez bien que la vie, c'est toujours 3 plans. Dunque voi vedete che la vita è sempre fatta di 3 piani Et il n'y a pas de cause à effet de l'un à e non l'autre. c'è nessuna causa e effetto di una C'est la all'altro. même È réalité. la stessa realtà. Et c'est tout ce travail Ed è tutto questo lavoro qui est un changement complet de che regard è un cambiamento completo di Sur la sguardo sulla vita, en cessant d'interpréter dans la smettendo dualité. di interpretare nella dualità. Nous avons tout le temps fonctionné dans la Abbiamo dualité sempre funzionato nella dualità, en interprétant interpretando les événements gli de notre eventi vie della nostra vita comme come positifs negativo o ou positivo. négatifs. Tant que nous sommes là-dedans Finché siamo in questa et que interpretazione nous donnons cette valeur e positive ou che négative, diamo un valore positivo o nous negativo, sommes dans la survie siamo nella sopravvivenza et ne nous réalisons pas. e non ci realizziamo. Il nous faut prendre cet événement, Dobbiamo prendere questo evento, cesser de l'interpréter positif ou smettere di négatif interpretarlo come positivo o negativo pour voir en quoi per vedere in che cosa cet événement questo evento parle d'une richesse, parla di una ricchezza, d'une di créativité una creatività qui n'est pas nommée, qui n'est pas che exprimée. non abbiamo, dove non abbiamo ancora, che non abbiamo espresso e né nominata. Voilà en quelques mots Ecco, in qualche parola, ce qu'est la bioanalogie. quello che è la bioanalogia. Alors, je Alors, vais passer la parole à Sylvie, Vorrei passare la parola qui va a Sylvie, vous donner les la mia différents moglie, per chi non la séminaires que conosce, je propose che vi dirà i vari seminari che io posso proporre pour comprendre qu'est-ce que, e per de quoi est capire fait la bioanalogie. di che cosa è fatta la tipo di seminario, bioanalogia, eccetera. che tipo di seminari ci sono. Une fois qu'elle vous aura expliqué Una volta ces che vi différents avrà séminaires, spiegato questi vari seminari, je vous propose vi proporrò de prendre une personne dans la salle di au hasard prendere una persona a caso nella sala et de faire un exemple e di fare un esempio avec sa date de naissance, con la vous sua verrez, data di nascita, de vedrete, voir en quoi di vedere in che cosa ça parle de la questo profondeur de la vie. parla della profondità Donc, on dell'essere. fera un petit peu de pratique Faremo un po' di pour pratica vous montrer un peu comment per ça fonctionne. mostrarvi un po' come funziona. Voilà comment nous allons fonctionner. Ecco come funzionerà. Alors, je laisse la parole à vous. Parola a Silvia. Qui sono i due, presenza Pierre. Parce que Sylvie Perché est Sylvie la responsable de la pédagogie è la responsabile della de pedagogia toute la di bioanalogie. tutta la via, e anche mia moglie. Ceux qui savent pas, c'est aussi Oui, ma et femme. c'est aussi ma femme. Ecco. Et vous verrez qu'on travaille beaucoup sur les nombres E vedrete che lavoriamo la clé molto de sui naissance. numeri, esempio se sarà la chiave di et nascita sur la naissance. e dunque sulla nascita. Et le premier métier de Sylvie, E il primo lavoro di Sylvie c'était professeur de mathématiques. era professore di matematica. Et son deuxième Il métier, secondo lavoro c'est l'accompagnement à la è naissance l'accompagnamento alla nascita par la sophrologie, la con la relaxation. sofrologia e metodi di rilassamento. Et elle a créé tout un cours Ha creato tutto un corso qui est sur Internet, che è su internet en accès libre. in accesso Mais- libero per mais en chi fosse français. interessato, ma in francese. Douce naissance. Douce naissance si chiama. Donc, pour la formation de base, Per la formazione di base, par la suite, je vais vous donner la formation pour les formateurs. dopo in seguito spiegherò la formazione per i formatori. Donc, Jean-Philippe vient de parler un peu de l'empreinte de Jean-Philippe ha naissance, parlato un po' dell'impronta di nascita, c'est-à-dire le cycle de cioè 27 il mois ciclo di 27 mesi attorno que l'on reproduit che de riproduciamo 27 mois en 27 mois. ogni 20, cioè da 27 mesi ancora 27 mesi e così via. Alors, il y a un séminaire
là-dessus qu'il appelle empreinte de C'è un naissance. seminario su questo soggetto che viene chiamato impronta di nascita. Les séminaires, c'est toujours 3 jours I normalement. seminari sono sempre di 3 giorni. Le deuxième Il séminaire, secondo seminario, le titre est Ma clé, mon mode il d'emploi. titolo è La chiave, il mio modo d'uso, C'est que à partir che a partire des 27 mois, dei 27 mesi Jean-Philippe a trouvé 4 dates fondatrices. Jean-Philippe ha trovato 4 date fondatrici Et avec ces 4 e dates, con queste 4 date ça nous donne une clé de ci dà naissance una chiave di nascita qui ne dit rien en positif ou che en non dice négatif. niente né in positivo né in negativo, Elle vient seulement donner notre archétype, viene solo a darci il nostro archetipe, nos valeurs à nous i nostri valori qui sont inscrits che sono à l'intérieur. iscritti all'interno. Et tout à l'heure, c'est justement l'exemple qu'il va donner. E dopo vi farà l'esempio con questa chiave, tramite questa chiave. Au départ, ça fait un peu étrange All'inizio è un po' strano, parce qu'il y a énormément de nombres. perché ci sono molti numeri Et ce soir, si vous voulez avoir un plaisir avec l'arbre de la clé, e questa sera, se volete avere il piacere con l'albero della chiave, n'essayez surtout pas de comprendre d'où ça vient. non cercate ora di capire da dove viene, Parce qu'à ce moment-là, vous êtes dans la tête, perché allora sareste a funzionare con il mentale, alors que c'est beaucoup plus simple pour ce molto, è soir, molto più semplice, almeno per questa sera, simplement de laisser vibrer ce qui est. solamente di lasciar vibrare questa chiave, quest'albero dentro di voi. Donc ce séminaire, c'est ma clé, mon mode Questo d'emploi. seminario si chiama La mia chiave, il mio modo d'uso. Et comme deuxième exemple, ce soir aussi, Come que secondo esempio questa sera, Jean-Philippe va faire, che Jean-Philippe vi farà, toujours à partir de ces clés, sempre a partire di queste chiavi, ça va être les clés de rencontre. sono le chiavi di incontro Donc entre deux tra due personnes, persone, un couple, una parent-enfant, coppia, madre e figlio, vous allez voir quelle est l'énergie da entre andare a les deux vedere couples. qual è l'energia che c'è tra i due. Et le troisième exemple E qu'il il va terzo donner, esempio che lui vi darà c'est è une personne una persona avec un événement qui lui est con un arrivé evento à une date che è précise. successo ad una data precisa, Exemple, le Esempio. décès de mon père. esempio il decesso di mio padre. Si c'est toujours lourd, Se questo è ancora pesante in questo momento per noi, eh bien, il prend la clé de la personne lui prende la chiave di questa persona avec la date de cette con la journée data di quella giornata dell'evento, et justement en les mettant ensemble, mettendoli insieme ça vient comme donner viene la vibration de Viene ce qu'il y a à mettre en come conscience. a dare la vibrazione di quello che è da mettere in coscienza. Ça, c'est le séminaire Ma clé, mon mode d'emploi. Questo è il seminario La mia chiave, il mio modo d'uso, Avec la démonstration, comme je vous dis, con la dimostrazione come vi ho detto, c'est simplement pour voir l'ampleur de cet outil. è semplicemente per vedere l'ampiezza di questo strumento. Mais je le répète, n'essayez pas de comprendre E comment. ripeto, non cercate di capire questa sera, Dans le séminaire, c'est quand même assez simple. perché nel seminario tutto è spiegato. Ensuite, Dopo il y a une série de 4 c'è séminaires una serie di 4 seminari qui est la maladie che è il soggetto alla malattia comme voie de guérison. come via di guarigione. Alors, il a divisé L'ha diviso, le corps humain en ha 4 diviso il corpo umano in 4 et il va vraiment donner le sens, e vi darà il senso, le message qu'il y a derrière la maladie. il messaggio che c'è dietro ogni malattia. Et non pas sous forme de E conflit, non sotto forma di conflitto, mais vraiment sous forme de ma talent. sotto forma di talento. Pour, j'ai-tu un exemple? Veux-tu donner un exemple de sclérose en plaques? Ou... Oui, la sclerose en plaques, c'est bien. Bon. Comme exemple, Esempio, prendiamo la sclerosi in placa, entre autres dans le système nerveux, quando siamo nel sistema nervoso, è un esempio, qui est le 4e module. che è il quarto modulo che ancora nessuno ha fatto qui. Exemple, une Esempio. personne qui souffre de sclérose en Una plaques. persona che soffre di sclerosi in placa. Évidemment, il ne va pas chercher le conflit Evidentemente, come avete capito, non andrà a cercare il conflitto, et qui ce conflit est juste. anche se questo conflitto certamente sarà giusto, Mais pour lui, ma per lui il a besoin d'aller trouver ce qui ha unifie. bisogno di andare a trovare quello che unifica.
Donc la sclérose en La plaques, le sclerose in sens, placa, il senso di questa malattia. c'est justement la personne qui souffre de sclérose La persona che soffre di sclerosi n'est pas capable de se tenir debout. non è capace di tenersi in piedi Et pour aller trouver le sens, e per andare a trovare il senso c'est tout. Debout par l'ordre. Elle ne peut pas donner l'ordre de se donner. Parce que c'est le Seigneur que je... Ah, ok. Elle ne peut pas donner l'ordre de se tenir debout. Allora, la persona che soffre di questo non è capace di dare l'ordine di tenersi in piedi Et pour trouver le sens, e per trovare il senso c'est toujours un copier-coller. è sempre un copia e incolla. Donc, physiquement, la personne ne peut pas donner l'ordre de se tenir Fisicamente non debout. può dare l'ordine di stare in piedi Eh bien, c'est justement pour cette personne, e proprio per questa persona en quoi dans ta vie, in che cosa nella sua vita tu n'as pas à te tenir debout dans une situation en particulier. non devi tenerti in piedi in una situazione particolare. Et exemple, la femme Esempio, qui, lorsque son père décède, la donna di cui il padre muore elle s'oblige à aller demeurer avec sa mère. si obbliga ad andare a vivere con la propria madre Et justement, per non la lasciarla Bible dit, sola. tu n'as pas à te tenir debout E allora à il cet messaggio endroit. è non ti devi tenere in piedi per questa ragione. C'était un exemple Era un esempio. et il fait tout le corps de cette façon. E lui tratta tutto il corpo in questi 4 moduli, in questo modo. Le premier module est sur Et le primo. le système ostéo et articulaire. Il primo è osteoarticolare, Le deuxième il cardiovasculaire secondo et cardiovascolare digestif. digestivo, Le troisième, Il terzo. la vision la visione, urinaire, sistema urinaire e riproduzione, hormones et ormoni e reproduction. riproduzione. Et le troisième, audition pour système nerveux. Ah, scusami. L'audition. Sì, perché l'audizione, La uditivo, peau. la pelle Système e il nerveux. sistema nervoso. Et un manquant. Donc ça, c'est les 4 modules. Questi sono i 4 moduli. Ils ne sont pas préalables les uns aux autres. Non sono legati uno all'altro, si può fare il quarto, poi il primo, poi il terzo, Même si vous n'avez pas vu le système digestif, anche se non avete fatto il digestivo, ça ne vous empêchera pas de non comprendre vi le système impedisce hormonal. oggi di capire il sistema domani ormonale. Et ensuite, comme autre séminaire, E dopo, come altri seminari, c'est la loi du principe. è la legge del principio. On vient de voir que pour chaque maladie, Abbiamo visto che per ogni malattia derrière, il y a un message, dietro c'è un un messaggio, sens. un senso. Eh bien, le séminaire sur la loi du Il principe, seminario sulla legge del principio c'est la même chose, mais avec nos événements de vie. è la stessa cosa, ma studiando i nostri eventi di vita. Exemple, j'ai oublié les clés dans la voiture et la Esempio, porte est fermée à clé. ho dimenticato le chiavi della macchina, la macchina è chiusa a chiave. Che senso ha questo evento? Donc, quel est le message que nous devons Qual è il mettre en messaggio che dobbiamo capire? La rencontre. Ah oui, présent. Et 2 séminaires pratiques. E 2 seminari pratici. Le premier qui est présence dans la Il rencontre, primo che è presenza nell'incontro. qui aura justement lieu en septembre, je crois. È previsto il settembre qui? Sì. Présence dans la rencontre. Presenza nell'incontro. Tout à l'heure, Jean-Philippe a parlé de la rencontre. Prima Jean-Philippe ha parlato di questo incontro. S'il n'y a pas de rencontre, il Se n'y a non pas c'è d'applaudissement. incontro non c'è niente. S'il n'y a pas de rencontre, on ne peut pas marcher. Se non c'è incontro non si può camminare. S'il n'y a pas de rencontre, Se non c'è incontro je peux avoir de la nourriture et moi. posso avere del mangiare e io sono S'il qui. n'y a pas de Se rencontre, non c'è il n'y a pas incontro d'alimentation. non c'è alimentazione. Donc, dans le séminaire Dunque nel présence dans la seminario rencontre, presenza nell'incontro on va vraiment mettre cette notion en pratique, metteremo questa nozione in pratica simplement en étant semplicemente présent essendo presente. à la rencontre. Presente fisico presente a questo incontro, À la rencontre avec l'autre all'incontro con l'altro et la rencontre avec soi. e all'incontro con se stesso. Un des commentaires qu'on entend souvent après ce Uno dei séminaire, commenti che sentiamo spesso dopo questo seminario, je ne sais pas si ça se dit en italien, on devient accro à soi. Addiction. l'addizione si diventa dipendente a se stesso, è un'addizione a se stesso, talmente importante, C'est la meilleure de tout. è la migliore addizione, sì. Et après, dans la vie,
E dopo nella vita, dès que tu as un petit stress, appena c'è un piccolo stress, tu n'as pas besoin de rien d'autre non hai bisogno di nient'altro que d'être présent à toi-même. che di essere presente a te stesso. Et l'autre séminaire, E l'altro, vocation et créativité, vocazione e creatività. celui-là c'est un atelier très léger. Questo è una cosa leggera. On met tout ce qui est rationnel de côté. Mettiamo da parte tutto il razionale, C'est plutôt ludique. è piuttosto ludico, Simplement en sortant quelques mots semplicemente tirando fuori certe parole du père, de la mère del padre, della madre et de quelques autres éléments. e di qualche altro elemento Et on s'amuse avec ça tous les 3 e ci jours divertiamo con questo per 3 giorni pour arriver, per riuscire moi je dis souvent au nœud, à identifier le nœud de notre vie al nodo della nostra et à vita le mettre en lumière. e a mettere questo in luce. Et vous allez repartir de ce E séminaire ripartite di questo seminario avec une phrase con una frase qui va vous suivre le restant de vos che jours. vi seguirà il resto dei vostri giorni. Parce que c'est vraiment le sens profond de votre vie. Perché viene fuori veramente il senso profondo della vostra vita Et ça vient vous donner un ancrage. che vi potrebbe dare un ancoraggio. Il y a aussi le séminaire avec les nombres, tu sais, Les nombres, c'est péché capitaux. les 7 péchés capitaux, les nombres, tu sais, numéro de téléphone, numéro de carte. Ah oui, on l'a pas encore fait. Non abbiamo il numero, fa non so che esiste. La question qui Les 7 péchés capitaux, 7 peccati capitali. È un altro seminario, bellissimo. Molto bello. notre inconscient collectif, Il nostro inconscio collettivo c'est quelque chose qui est ancré à l'intérieur è de nous, qualcosa che è ancorato dentro di noi, sans même s'en rendre compte, senza rendersene conto, que nous soyons croyants ou pas, che noi siamo che siano credenti o no, catholiques ou pas, cattolico o no, les 7 péchés capitaux i 7 peccati capitali sont ancrés dans nos cellules. ancorato e messo nelle nostre cellule. Et juste pour vous donner un petit exemple, E solo per dare un piccolo esempio, l'exemple de la paresse de tout à l'heure l'esempio della pigrizia di prima fait partie d'un des péchés capitaux. fa parte, la pigrizia fa parte di uno dei peccati capitali. Alors, au lieu de voir la paresse comme étant quelque chose de négatif, Invece di vedere la pigrizia come qualcosa di negativo eh bien de voir la paresse e di vedere la pigrizia comme de cesser de faire come smettere di continuare a fare et de se donner le droit e di d'être, darsi il diritto di esistere, di essere, eh bien inconsciemment, ça vient vraiment faire vibrer quelque chose de différent. dans nos inconsciamente cellules. fa veramente a far vibrare qualcosa di differente dentro di voi. Vous ne verrez plus jamais les 7 péchés capitaux Non vedrete mai più i 7 peccati de capitali la même façon. nello stesso modo. Et ça donne des fonctionnements del cerveau. E dà dei funzionamenti, questo l'adoro quel corso, perché dà qualcosa di mentoso, un funzionamento differente. Fonctionnement de notre cerveau droit et de notre cerveau. Parla del funzionamento del cervello destro e del cervello sinistro e come c'è questo rapporto. Molto bello quel seminario. Les chiffres, les clés, Et les nombres, i numeri, un autre séminaire où, un altro seminario, exemple, esempio, Jean-Philippe est né le 15, Jean-Philippe è nato il 15, il habite au 15 rue Ernest. abita il numero 15 di una via, Et il est né à 15h15. è nato alle 15:15, ritroviamo una ripetizione del numero 15. Donc, quel est le sens Qual de tout ça? è il senso che si può dare a questo? Souvent, vous avez des nombres répétitifs Spesso comme abbiamo ça. dei numeri che ritornano, che per voi Eh bien, d'aller en comprendre le principe. bisogna andare a capire il principio. Je peux passer à la formation des formateurs? Et dans il y a un séminaire qui s'appelle Ta question à l'unité. Ah oui, Ah oui. c'è un seminario, un altro che si Je l'ai chiama... jamais fait encore, mais- Ah non, moi j'ai jamais suivi. C'est bien? C'est-à-dire que. Non. C'est visto? No. La tua domanda ha una chiave. C'est en fait, E in realtà, quand on a une question, quando abbiamo una domanda, quelquefois on ne sait pas la formuler. qualche volta non siamo capaci di Et formulare. on va demander instantanément à la personne E allora si chiede alla persona 3 nombres
tre numeri et on va s'apercevoir que dans ces 3 noms, e ci rendiamo conto che nella sua risposta dei on a tre toute numeri la structure de la question si scopre tutta la struttura della domanda qui va nous permettre che ci permetterà de comprendre di capire le sens profond de la question il senso profondo della domanda et que dans cette question e in questa est domanda inscrit en même temps. e che in la questa réponse. domanda è già iscritto nello stesso tempo la Et risposta c'est un accompagnement absolument ed è extraordinaire. un accompagnamento straordinario. Solo per dirlo. Adesso formatori. Maintenant, la formation des formateurs. Formazione dei formatori. Carlo est un petit peu avant-gardiste. Carlo è all'avanguardia. Donc, c'est la première fois ce soir que nous en parlons È la prima officiellement. volta che ne parliamo veramente questa sera. Cet été, tout positionné Questo è stato, dobbiamo mettere le basi di questo pour pouvoir la débuter en 2014. per poter iniziare con questa formazione nel 2014 Donc, c'est de former e di formare des gens qui vont bien delle vouloir persone transmettre la che formation de vorranno bioanalogie. trasmettere questa formazione di bioanalogia. Dans un premier temps, In un primo tempo on va présenter 3 cours. presenteremo 3 corsi. La personne peut choisir d'en faire seulement La un, persona può scegliere di farne solo uno ou 2 ou o 3. 2 o addirittura 3. Le premier séminaire, Il primo seminario c'est justement celui sur ma clé, mon mode è d'emploi. quello sulla chiave, il mio modo d'uso, La démonstration que la Jean-Philippe va faire. dimostrazione che Jean-Philippe farà dopo. Le deuxième séminaire, Il secondo seminario ça va être sarà de développer l'habilité pour di sviluppare l'abilità lire l'empreinte de naissance, per leggere l'impronta di nascita, ce cycle de 27 questo mois, ciclo di 27 mesi che si continua a riprodurre, donc d'aller trouver les dates. di andare a controllare le date, gli eventi su queste date. Parfait. Et le E il troisième, terzo c'est è toutes les lois de la bioanalogie. tutte le leggi della bioanalogia. Exemple, tout ce qui me touche, Esempio, tutto quello che mi tocca, tout événement extérieur qui me ogni touche, evento esterno che mi tocca vient nécessairement parler de moi. viene necessariamente a parlare di me. Et c'est en le regardant d'une façon neutre Ed è guardandolo in un modo neutro que le sens che il senso si se rivela. rivela. Pour chacun des Per cours, ognuno di questi punti ça va représenter environ 3 fois 5 jours. rappresenterà, ci vorrà ogni volta 3 volte 5 giorni per ognuno di questi punti. Et il va y avoir énormément de pratiques. E ci sarà molta pratica. Comme le premier, ma clé, mon mode d'emploi. Come il primo, la mia chiave, il mio modo d'uso. En 5 minutes, je peux vous apprendre comment le calculer. In 5 minuti vi posso insegnare come si fa il calcolo, ma Mais pour per l'interpréter, interpretare c'est là où la formation è lì va che la entrer. formazione è indispensabile. Il va y avoir aussi de la formation continue. Ci sarà anche una formazione continua dopo Et entre les 3 fois 5 jours, e tra i 3 volte 5 giorni aussi avoir des exercices à ci faire, saranno dei compiti da fare. des devoirs, Sì, j'ai dit des compiti, des devoirs, esercizi e compiti. pour pouvoir cheminer. Per poter andare avanti, Parce que le but n'est pas que de faire les cours, perché lo scopo non è solo di fare il corso, et l'objectif à la fin est de maîtriser l'outil. ma l'obiettivo di questo corso è di avere la maîtrise, la maestria di questo strumento. Et une fois que la personne maîtrise l'outil, E una volta che la persona domina questo strumento, eh bien justement, il va avoir du référencement, les personnes officielles qui vont pouvoir saranno stabilite, quelle persone potranno essere ufficializzate per poter insegnare a loro volta il metodo. Ça donne une accréditation. Da una une accréditation pour pouvoir Questo l'enseigner. loro saranno accreditati per poter insegnare il metodo. C'est un esprit à acquérir. È uno spirito da acquisire, C'est un changement complet è de regard. un cambiamento completo di sguardo. Dans les choses techniques, c'est tout. Oh. Est-ce qu'il y a des questions dans les éléments techniques Alors, avant que Jean-Philippe Prima fasse che lui faccia questi esempi di cui ha parlato, ci sono domande da parte vostra? È stato tutto chiaro? Ok.
Jean-Philippe. Bien. Alors on les sur les Alors, ça c'est le beau dessin de et le Viola. di Viola. Voilà. Ah, On va le mettre de côté sur la table. bon. Alors, je vous propose, Vi propongo qui est-ce qui va lever la main en chi premier? alza la mano per primo. La signora col pullover bianco, quella lì. Ok. J'avais pas vu qui. E si sente, moi j'ai regardé c'est la première. Comme Dopo ça, qui dopo- je laisse Madeleine. Ouais. No, perché io vedo bene. Alors, en plus, t'as... Ah oui, alors. Écoute, alors, je suis un peu désolé. Mi dispiace, Parce que Perché? cette clé, questa chiave elle est un peu particulière. è un po' particolare. Parce qu'il n'y a que des neufs, que des neufs, que des neufs. Ah, il y a que des neuf. Oui, et c'est pas que... Non è che voglio fare Mais il caso, comme exemple, come esempio, ça va être... les gens vont pas faire la différence. C'est trop differenza subtil. è troppo fine la differenza, essendo gli stessi numeri per 4 volte. Ta Ci clé, vorrebbe una chiave più... ta clé, elle nous dit... La tua chiave ci dice, Ah, je vais tout de même juste l'écrire. la On prend les notes là. così, aspetta. Juste pour que... La clé, elle est là. 2, 9, 9, 7. Ok, questa è la chiave tua. Alors, c'est un petit peu particulier, je vous l'ai dit, È una chiave particolare. parce qu'on va trouver très souvent ce même nom. Perché troveremo spessissimo questo numero 9 nell'albero. Si on parle de ta clé, Se noi parliamo della tua chiave, c'est en permanence è in permanenza, expérimenter sperimentare de se laisser porter par di la vie, lasciarsi portare dalla vita, en sortant de toute lutte. uscendo da ogni lotta. Et ça va être toute ta difficulté. E questo sarà tutta la tua difficoltà. C'est-à-dire que, Cioè, soit o je me laisse surprendre, mi lascio sorprendere, en me laissant porter par la vie, lasciandomi portare dalla vita, en respectant le fait que rispettando il fatto tout ce qui me touche, che tutto quello che mi succede, je dois en faire quelque chose. devo farne qualcosa. Alors, après, Dopo, si on écrit cette clé sei casato? dans l'arbre de la clé, Se scriviamo questa chiave facendo nell'albero della chiave, è sul sistema come vengono fuori. Questo è l'albero della chiave sua. Dopo ti diamo il foglio. Dopo col libro studi. Vedete tutti questi nomi. on va continuer d'apprendre comme ça. Bello, bello. Cosa sono? Buona. Vous savez, souvent, Sapete, spesso, dans notre vie, nella nostra vita, on a le sentiment abbiamo la sensazione d'une certaine frustration, di essere frustrati. quelque chose qui n'est pas accompli. Qualcosa che non è stato compiuto. Et pour toi, Per te, c'est quand tu sens que tu ne te réalises pas, quando senti che non ti stai realizzando, c'est comme si tu étais dans un sentiment de manque, è come se tu fossi in una sensazione di mancanza, de quelque chose qui n'est pas di accompli. qualcosa che non è stato compiuto, Quelque chose dans lequel tu ne peux pas t'abandonner. qualcosa nel quale non ti puoi abbandonare, Parce que tu as l'impression qu'il manque toujours quelque perché chose. hai l'impressione che ti manchi sempre qualcosa. Ce qui fait que Così, soit o je scegli de me laisser porter par la vie, di lasciarti portare dalla vita et à ce moment-là, e in quel momento lì
Je suis dans un acte de foi permanent, sei in un atto di fede permanente, de me laisser surprendre. di lasciarti sorprendere. Et là, je vis E allora lì que tout est accompli. vivi sentendo la sensazione che tutto è compiuto. Et donc, je me réalise, Dunque ti realizzi, j'allais dire dans la grâce. e stavo per dire nella grazia. Ça, c'est mis en conscience. Questo è messo a livello di coscienza. Si je le Se mets en termes invece, dans la se dualité, lo metto nella dualità, je choisis scelgo que les choses dépendent de ce que je che fais, le cose dipendono dalle mie dans mon azioni, action, di quello che faut que je faccio. fasse. Dunque devo fare. Et quand E je fais, quando faccio, je suis dans une illusion sono in una d'une attente illusione de quelque chose. dell'attesa di qualcosa, mi aspetto qualcosa. Parce que je veux une preuve Perché voglio una prova di que ce que je fais, ça sert à che quelque quello chose. che faccio serve a qualcosa, Mais je ne suis jamais satisfait ma non sono alla fine mai soddisfatta, parce que ça ne marche pas. perché non funziona. Ça, c'est vécu dans la dualité. Questo è il modo di vivere questo nella dualità, e E se- prima va spiegato come si vive in coscienza. Comme ça, comme si tu allais tout le temps E basculer come entre l'un se et tu l'autre. passassi sempre da uno all'altro. Est-ce que ça a du sens? Ha un senso quello che ti ho detto per te? Non fa una piega. Parfait. Il faut comprendre Bisogna capire qu'il y a 36 clés che esistono 36 en tout et chiavi, pour tout. in tutto per tutto. Ces 36 Questi archétypes sono 36 archetipi de notre fonctionnement. del nostro funzionamento Profondo nel nostro profondo nel nostro essere. Donc il n'y a pas un archétype qui est mieux qu'un Non autre. ce n'è uno che sia meglio dell'altro, C'est comme ça que ça fonctionne. è così che funziona. En fait, In effetti, quand tu es dans la dualité, quando sei nella dualità c'est parce que tu es dans une recherche è perché sei in una Une ricerca preuve di una prova que ce que tu fais, ça che sert à quello quelque che chose. fai abbia uno scopo, serve a qualcosa. Je veux une preuve de mon pouvoir. Voglio una prova del mio potere Et je suis désolé, e sono mais tant que tu voudras une preuve e de mi ton pouvoir, dispiace, finché vorrai una prova di tu vas être questo, dans la survie. tu sarai sempre nella sopravvivenza. La vie, La vita c'est justement è giustamente de te laisser œuvrer en di permanence, lasciarti operare in permanenza, dans la certitude nella certezza que à chaque instant, che ad ogni momento tout est là, tutto è il lì, ne manque rien, et non tout manca est parfait. niente e che tutto è perfetto. C'est toute ta difficulté, Questa è tutta la tua difficoltà, mais c'est aussi toute ta richesse. ma è anche tutta la tua ricchezza. Et si tu écoutes vraiment au fond de E toi, se tu ti ascolti veramente in fondo a te stesso, tu sais très bien tu sai benissimo que tu as des capacités che tu hai delle capacità étonnantes de particolari, sorprendenti di relazione avec un autre univers. con un altro universo. Et ça, E questo c'est quand tu te laisses porter par lui. è quando ti lasci portare. Dès que tu es dans l'idée de ton pouvoir Appena personnel, sei nell'idea del tuo potere personale, dès que tu t'appropries, mentre cerchi di Cette appropriarti qualité-là. questa qualità, tu es dans la lutte, allora sei nella lotta, tu te bats lotti et tu ne sì, t'accomplis pas. e non ti compli veramente. Est-ce que tu es d'accord? E sei d'accordo con quello che ho detto? Oui. Et je ne la connais pas. Io non la conosco, cioè la persona. Scusa, posso fare una domanda? Est-ce que je peux faire une demande? Non ho capito sulla base di che cosa vengono estratti questi Ah, numeri. vabbè, comprends pas come tu arrivi a ça. Ma quello è tutto un corso. Ah, Cioè, C'est le cours qu'il faut Cioè c'è faire. un punto di partenza sì, comunque c'è un numero dalla di data data di ecco, mi mancava Sì. questo dato. E poi a partire da lì c'è tutto un corso che spiega come si arriva a questi primi 4 numeri, come si fa l'albero. Je ne le dis pas parce que c'est le cours È un corso completo. et c'est pas une heure et quart, une heure et demie qu'on va Non è passer in ensemble. un'ora che vi posso spiegare come C'est si 5 jours. ci vogliono un po' di giorni. Dans cette clé, In questa chiave on a une autre information abbiamo un'altra informazione qui parle che parla
ce que j'appelle la clé de santé, che io chiamo la tua chiave di salute, la clé de réalisation de soi. è la chiave, abbiamo capito, di realizzazione di sé. Chaque fois que nous sommes malades, Ogni volta che siamo ammalati, quel que soit qualsiasi le symptôme, il sintomo, une verrue, una verruca, mal à la tête, male alla testa, cancer de la gorge, cancro alla gola, ulcère de l'estomac, ulcera allo stomaco, la stessa cosa. c'est parce que E perché? j'ai interprété la réalité Perché ho fatto una interpretazione d'une della façon realtà particulière. in modo particolare. C'est parce que je me suis situé E perché mi sono posizionata dans in une autre réalité que la vraie réalité, un'altra realtà di cui della vera realtà, ou dans un mensonge, o in una bugia, ou dans un idéal oppure in un ideale que j'ai voulu faire, che ho voluto dunque agire, bâtir, construire. costruire, fare. Je me suis retrouvé dans des obligations, Mi sono ritrovati, numero 5, in obblighi, dans des contraintes, in costrizione, dans lesquelles je me sentais éteinte, nel quale mi sentivo spenta, enfermée, richiusa, et je me retrouve complètement e mi ritrovo impuissante, abandonnée. completamente impotente e abbandonata. Le nombre maladisant pour toi, Il numero che ti fa ammalare c'est l'impuissance, è l'impotenza, le l'abbandono, pouvoir. il potere. Chaque fois que tu es dans cette énergie, Ogni volta che sei in questa tu ne te energia réalises pas. non ti realizzi. C'est clair? È chiaro? Quand tu rentres dans ta créativité, Quando entri nella tua creatività, dans la fluidité de ta vie, nella fluidità della tua vita, c'est parce que è perché tu choisis tu scegli de ne pas vouloir une autre di réalité non que celle que tu as. volere un'altra realtà di quello che hai. La réalité, elle est telle La qu'elle est. realtà è così. Je choisis de ne pas vouloir Scelgo autre di non chose. desiderare qualcos'altro di quello che c'è, Quelle qu'elle soit, qualsiasi, même si c'est pas mon idéal, anche se questa non è il tuo ideale, mais je me positionne dans ma cette ti devi réalité posizionare in questa realtà en ne voulant pas autre chose que ce qui est là. senza desiderare qualcos'altro di quello che hai. Mon action, La mia azione ça sera de laisser faire. sarà dunque di lasciar fare, Mais c'est de m'installer dans la ma certitude mi devo mettere nella Assoluta. certezza assoluta que la seule chose qu'il y a à che faire, l'unica cosa che c'è da fare, la seule chose qui peut te laisser en che paix, l'unica cosa che ti può lasciare in pace c'est d'être sûr è di essere sicura que la vie, c'est d'abord une expérimentation che la vita prima di tutto è una sperimentazione et non pas une obligation. e non un obbligo. Il n'y a que comme ça que tu peux être en paix. È solo così che tu puoi essere in pace. Et là, E qui tu réalises ton âme, realizzi la tua, tra virgolette, anima, qui est la reconnaissance de la grâce, che è il riconoscimento della grazia. que tout est là et tout est accompli. È tutto è lì che tutto è stato compiuto. Est-ce que ça ressemble un petit peu à quelque chose? Ah, quello che ti ho detto ti parla un po'? Molto. Molto. Nous avons survolé. Abbiamo proprio fatto una cosa leggera, cioè Et non i dettagli. d'autant que j'ai failli ne pas la prendre, la Tanto clé, che quasi non prendevo la tua chiave, parce qu'il y a la quantité de neuf qui est perché là. c'erano molti nomi, però alla fine l'ho presa. Mais par contre, il y a quelque chose d'intéressant. Ma aussi. invece c'è qualcosa di molto interessante. Ok. Allora. Tutti mancanti, no? Ah, come sembra caché. Nascosti. Mais ce qu'il y a d'extraordinaire avec toi, Quello che c'è di straordinario con te c'est que è che un rien te fait plaisir. un niente ti fa piacere, Un rien te fait du bien. un niente ti fa del bene. Pas besoin de grandes choses. Non c'è bisogno di grandi cose. Et un rien E vient t'animer. animare. E un niente viene animato. Animer tes cellules. Animare le tue cellule. Et on le voit. E lo vediamo. Une relation humaine, Una relazione umana ha une expérience, un'esperienza, quelque chose de beau, qualcosa di positivo, di bello, le respect, il rispetto, la présence, la presenza, tout ça, ça vient te
te permettre Tutto questo vi de reconnaître ce qui permette vit en toi. di riconoscere quello che vive dentro di te. Voilà comment on peut le dire. È come che si potrebbe interpretare in modo superficiale, perché abbiamo fatto Alors, veloce. et comprenez bien, c'est très Voi superficiel. capite che quello che abbiamo fatto adesso è stato superficiale, Et en même temps, ma nello stesso tempo on n'est pas du tout superficiel. non siamo On est superficiali, au cœur de l'âme. siamo nel cuore dell'anima. Et nous n'avons pris aucun événement de sa E vie. non abbiamo finora preso nessun evento della sua vita. Elle ne va poser aucune question. Lei non mi ha posto nessuna domanda e non mi ha detto niente. Donc, Dunque, comprenez que c'est d'abord très respectueux, voi capite che prima di tutto De chacun. tutto è molto rispettuoso di ognuno di voi, parce qu'on n'est pas obligé d'aller sortir perché non siete des obbligati choses di profondes. tirar fuori delle E cose de se profonde violer. e di Vous violentarsi, comprenez? Puisque cet arbre visto che nous quest'albero permet ci simplement permette de nous semplicemente reconnaître. di riconoscersi. C'est pas moi qui te dis ça. Non sono io che ti dico questo, Je te le renvoie simplement. te lo rimando semplicemente, Parce que te lo tu sais pas le trasmetto, lire. perché tu non sai leggerlo. Mais voilà, ta date de naissance, ça nous donne Ecco, ça. la tua data di nascita ha dato tutto Donc, quest'albero. ça permet à chacun de se Permette a reconnaître. ognuno di noi di riconoscersi Et e vous comprenez bien voi capite que bene si elle parlait d'une maladie, de quelque chose che de se précis, lei parlava di una malattia o qualcosa di ça va être preciso, un outil excessivement puissant sarebbe questo uno strumento eccessivamente potente à utiliser. da utilizzare, Parce qu'on sait parfaitement perché si sa perfettamente qu'on sera toujours juste, che saremo sempre giusto, puisque ça résonne au plus profond. visto che risuona nel più profondo di noi stessi. D'accord? Et donc, ce n'est pas d'aller chercher la cause dans le passé, Dunque non è mai di andare a cercare la causa di questo nel c'est d'apprendre à passato, retrouver ce qui fait notre unité dans dobbiamo cette solo personne. ritrovare quello che fa la nostra unità. Donc, voilà l'arbre de la clé. Ecco l'albero della J'ai chiave. même pas, j'ai oublié même quelque chose. Ho anche dimenticato qualcosa. Je vais te poser une question. Adesso ti pongo una domanda. Puisque tu connais pas les nombres, tu connais rien. Visto che non conosci, En fait, tu numeri, connais pas non les nombres. conosci niente del En sistema, bioanalogie. Hein? eh? Parce que c'est une lecture particulière des nombres dans la bioanalogie. Perché è una lettura particolare dei numeri tramite la Pour bioanalogia. toi, ton prénom, quel est ton Il tuo prénom? nome? Serena. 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 È solo il suo numero. Serena. Sempre più grande. Certo, pazzesco. Qu'est-ce que ça serait quoi pour toi Cosa sarebbe per te un monde accompli? un mondo compiuto, Un mondo finito, parfait. un mondo perfetto? Pour toi, Per te, comment tu le définirais? come lo definiresti? Lo definirei semplice, Simple? di cose semplici, cioè Giusto. di cose semplici nella giornata, vissuta con le persone accanto a me. De choses simples durant la journée vécues avec des personnes autour d'elle. Ok. Quand est-ce que c'est pas simple? Quando è che non è semplice per te? Avec les gens. Con le persone, per esempio, con le persone. Spesso. Souvent. Oui, Ma ti ha mais- chiesto quando? Quando trovo delle persone, quando ho degli incontri con delle persone che mi impongono la loro aggressività. Quand je rencontre des personnes qui m'imposent leur agressivité. Voilà. Donc, en fait, In effetti, pour toi, per te, ça serait se laisser porter dans la sarebbe di vie lasciarsi portare et que chacun assume la e che responsabilité de sa vie ognuno assume la propria responsabilità della sua librement. vita. Ça, t'es d'accord? Saresti d'accordo? di Ça serait questo? ça ton monde accompli. Questo sarebbe il tuo mondo perfetto. Je l'ai fait que lire ce qui était ici. Ho letto solo quello che era scritto lì. C'est quand on se laisse porter Quando ci lasciamo portare, que chacun assume la che responsabilité ognuno de sa vie assuma la responsabilità della en propria laissant le vita, sens se révéler lasciando il senso dans rivelato l'expérience libre. nell'esperienza libera possibile. Pour toi, Per te, c'est ton représenté d'un monde accompli. questa è la rappresentazione di un mondo perfetto.
Quand je vous dis qu'il y a les informations qu'il peut y avoir dans notre date de naissance, quante informazioni può darvi la vostra data di nascita è straordinario. extraordinaire. Ce n'est pas de la numérologie. Non confondetelo con numerologia. Je ne suis pas numérologue, Io non sono un numerologo, même si j'utilise des noms. anche se utilizzo dei numeri, C'est simplement è semplicemente cette loi du 3 questa legge del 3 qui se déploie sur tous les plans. che si svolge su tutti i piani. Et je ne suis pas numérologue, je n'ai E pas non de sono per numérologue. niente numerologo, non ho mai conosciuto i numeri. Voilà, c'était pour vous donner un exemple Questo de è l'art. per darvi un D'accord. esempio dell'arte. Voilà. Alors, Allora, je voudrais poser une question. vorrei porre una domanda. Est-ce qu'il y a quelqu'un ici Qualcuno qui presente, qui est en difficulté relationnelle avec une autre personne? c'è qualcuno qui che è in difficoltà Son relazionale fils, sa fille, con son una mari, son persona, frère, sa suo sœur, son figlio, père, suo sa mère, marito, la padre, la spontanément. madre, il capo. Allez. Ok, Ah, moi. Non, c'est longtemps, tu n'as pas levé la main. alzate prima di te. Mais il faut les dates de naissance. Hein. Hai le date di nascita? Ok. Allora, Non mi vede mai. Guarda di là. Sì, non mi vede. bene. Perché si fa il corpo. Il disco è toujours par là. Una volta a destra e una volta a sinistra. Dopo ne Après, je prends la tienne. Dopo prendiamo la tua. On va faire les deux. Facciamo D'accord? due, dai. Allora, Non, t'as raison. Ti do le date di nascita? sì. Allora, mia e dell'altra persona. Oui, ok? è delle due persone. Donc toi, Due persone, allora sono 5, 8, 5, 8, 1956 di una. 1956, questa è la tua? Sì, e l'altra E l'altro c'est attends. 13, 7, 1960. c'est 5 normalement. Et l'autre c'est quoi? 13, 7, 1960. Sì. Normalement, si je ne me trompe pas, je vais dire 1, 2, 3, c'est 3. C'est juste, professeur. C'est la relation entre toi et ce que tu peux dire qui c'est ici. Puoi dire chi è, cioè, Una persona di famiglia. une personne de sa famille. Ok. Ok. Ce qui se passe entre vous deux, Quello che succede tra voi due, c'est vous êtes dans l'attente. siete tutti e due in un'attesa. Si ça ne fonctionne pas, Se non funziona tra voi due, c'est que l'un attend de l'autre. è perché uno aspetta qualcosa dall'altro. Est-ce que ça a du sens quand je te Ha un dis ça? senso quando ti dico questo? Mi è stato detto, sì, può essere. Qui se possibile. Ah ben, le c'est possible, il faut que tu me donnes plus d'informations maintenant. Quando mi dice è possibile devi dar più informazioni quando mi dice è possibile. Si je te dis, Se io ti dico quand ça ne fonctionne pas entre l'un et l'autre, che quando non funziona tra uno e l'altro c'est que è che l'un ou l'autre uno o l'altro veut amener l'autre dans sa vision. vuole portare l'altro nella propria visione. Dans O son uno o chemin. l'altro, Dans sa voix, dans nella son sua regard. via, nel suo sguardo. Ça c'est toi, 975. Questo sei tu, 9975. Sì, sì. Quindi, Alors, bien évidemment, si c'est une relation de couple ou si c'est une relation parent-enfant. è differente se è una relazione di pari o di genitore figli. È una relazione. Vu l'âge, c'est pas È possibile. una relazione. Ah ben non, oui, c'est ça. Non, ok.
È una relazione di sorellanza. de sœur. Ok. E il fatto dell'attesa mi è stato detto nelle costellazioni. Et le fait qu'il y avait une attente des deux parties lui a déjà été dit dans les constellations. Ecco. Ça, donc tu confirmes ce qui a été dit, c'est que Confermi quello che è stato detto. vous êtes dans l'attente Tutti e due siete nell'attesa de l'une par rapport à l'autre. di una rapportata E- all'altra. E En fait, ce que tu vas chercher vers ta sœur, in effetti quello che tu vai a cercare verso tua sorella c'est justement è giustamente de changer ton regard di cambiare il tuo sguardo et de te laisser surprendre. e di lasciarti sorprendere. Tant que tu vas être pour toi Per te, dans la vie, nella vita, c'est de sortir tu devi uscire de ce que tu connais, di quello che conosci de già, ton mode de fonctionnement, del tuo modo di funzionamento, d'habitude, di quello che è de routine, di routine, di abitudine, de sécurité. di sicurezze. Et E c'est justement giustamente ce qui quello vient te déranger chez ta che sœur. ti viene a disturbare da tua sorella è questo. Ta sœur, Tua elle, sorella invece elle vient chercher vers toi viene a cercare da te de découvrir di scoprire une autre façon un altro modo de se laisser porter par la vie. di lasciarsi portare dalla vita. Mais Ma si vous êtes se siete l'une et l'autre dans l'attente, l'una e l'altro nell'attesa, elle va être dans un rapport de force avec toi, lei sarà in un rapporto di forza con te, de pouvoir, di potere, et toi, e tu tu vas être dans l'attente sarai nell'attesa en voulant l'enfermer dans une voie. volendo rinchiuderla in una via. Voilà de quoi parlent ces deux clés. Ecco di che cosa parlano queste due chiavi. On va pas faire toute la une thérapie avec ça, Non è che facciamo una terapia con mais questo, au moins tu confirmes ma puoi confermare, un travail que tu as fait en constellation, puoi confermare visto il lavoro che hai fatto in qu'on retrouve instantanément che ritroviamo istantaneamente le stesse informazioni. dans les clés de naissance. D'accord? Va bene? Et bien évidemment, E evidentemente tant que l'une finché ou l'autre una o l'altra pense que si elle va pas bien, pensa c'est de la faute de l'autre, che se non sta bene è la colpa dell'altra, vous ne serez jamais en paix. voi non sarete mai in pace. Et en fait, E in effetti ce que vous devez de respecter, quello che dovete rispettare tutti e due c'est de cesser de vouloir prendre la place de l'autre, è di smettere di voler prendere il posto autant l'une dell'altro, que l'autre. Voilà. l'uno sull'altro. C'est clair? È chiaro? C'est une base de... Questa è una base, non è che stiamo lì a fare, è anche questa una base superficiale, ma... Allez, Adesso lei... je ne veux pas te laisser comme ça. Événement, Michele. Grazie. Allora, Est-ce que tu veux prendre un événement Vuoi prendere un evento? ou une relation avec quelqu'un? una relazione. Ok. Ok. 28 12 61. Alors, No, un momento. ta date de naissance? Data di La nascita. tienne? 28 12 28-12-1961. sì, 1961. Sì. E l'altra è 28. Attends. Scusa. Il faut prendre normalement. 2, 3, 4, 5, 6, T'as perdu tout ça. J'ai perdu toute assurance. Donc déjà, Allora, già, ta clé 5, 3, 3, la 1, tua chiave 5331 elle nous dit, ci dice, c'est... Je dis vraiment parce que ça m'oblige vraiment à trouver les mots justes. à chaque quando instant. parlo di una chiave devo avere silenzio perché devo cercare parole precise, giuste. Ta clé, elle nous parle La tua chiave ci parla d'expérimenter di sperimentare
liberamente dans une action permanente, in un'azione permanente, la la fluidità, la communication, la comunicazione, l'esthétique, l'estetica, la beauté, la bellezza, l'harmonie, l'armonia, la relation, le contact, la relazione e il contatto, dans le respect nel rispetto de ton identité. della tua identità. Ça a du sens pour Ha toi? un senso Sì, per te? assolutamente. Bon, on va pas faire l'arbre de la clé, No, mais ça facciamo part. l'altro della chiave, adesso facciamo l'altra. L'autre personne, Data dell'altra, 28 28 07 7 1954. 1954. 1954. Bon, 54, ah oui. c'était en 9. C'était un 8 à 9, c'est ça. Ah, ok. C'est la même chose du petit peu de 9. È la stessa dell'altro, 2297. Della tua sorella, è la stessa. È lo split. C'est lui, j'ai dit, mais il m'en va. Ah, mais tu sais, c'est juste. Oui, c'est juste. T'as contrôlé? Ok. Allora. Quand il y a une tension entre les deux, Quando c'è una tensione tra i due, c'est que l'une ou l'autre è che uno o l'altro, per persona, se trouve si trova, victime si sente come vittima ou coupable oppure colpevole ou vouloir sauver l'autre. o voler salvare l'altro. Ça sera tout le temps cette Sarà chose sempre permanente. questo giro. Tu es d'accord? Sei d'accordo con questo? Et E donc c'est amusant parce que c'est la même clé è ici. divertente perché è la stessa chiave della sorella della signora, Mais ce que tu vas chercher vers cette ma personne, quello che tu vai a cercare presso questa persona c'est la même chose qu'elle a cherché. è la stessa cosa che andava a cercare lei, C'est è de changer ton regard sur la vie di cambiare il tuo sguardo sulla vita, en se laissant porter, lasciandoti portare, en assumant la responsabilité de ta vie. assumendo la responsabilità della tua Et vita. c'est ça que ça vient déranger. Ed è questo che ti disturba. Esatto. C'est ça ce que ça vient déranger. Ed è questo che viene a disturbare. C'est-à-dire que Cioè, au fond de toi, in fondo a te stesso, c'est ce que tu as à découvrir, è quello che devi scoprire. de regarder les choses différemment, Devi guardare le cose en te differentemente, laissant surprendre, lasciandoti sorprendere dans la certitude della que certezza tout est là che tutto è lì et qu'on a simplement e che abbiamo solo, à répondre à ce qui nous touche. dobbiamo solo rispondere a quello che ci tocca. Mais c'est trop dérangeant Ma è troppo parce que c'est disturbante pas du tout ta voix. perché non è il tuo modo di vedere. C'est pas du Voilà. tout. J'exagère. hein. Sto esagerando. No, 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 ma è proprio così. Ah, c'est vraiment comme ça. Même en exagérant, Mais c'est oui, comme ça. voilà, voilà. Va bene. C'est pour ça que, regardez, È per quello che je ne connais rien, je ne io te connais pas, non je ti conosco, anzi ne connais l'ultima pas volta che ti vedo, la personne dont tu non parles, conosco la persona di cui parli, mais on a ma l'inconscient profond. abbiamo accesso all'inconscio profondo, On a pour chacun abbiamo per ognuno di noi la façon dont nous sommes construits dans notre inconscient il collectif. modo col quale siamo costruiti nel nostro inconscio collettivo. Et pour que Perché? tu puisses te laisser E porter, per permetterti di lasciarti portare à découvrir a scoprire une autre façon un altro modo de se laisser porter par la di vie, lasciarsi et portare dalla d'assumer. vita, di assumerla, Il faut devi que tu prennes la responsabilité prendere la responsabilità d'expérimenter librement di sperimentare liberamente ce que tu es, ta place, quello che, cioè il tuo posto, sans justification, senza alcuna giustifica, sans restriction de toi. senza alcuna restrizione. C'est ce que tu viens chercher. È quello che tu vai a cercare Pour trouver cette énergie-là, nella seconda persona. c'est comme ça que tu dois t'y prendre. È così che devi agire per trovare questa energia nella seconda persona. Elle vient révéler tout cela chez toi.
e lei viene a rivelare tutto questo da te. Ça va, c'est clair? Va bene? Sì, grazie. Une dernière petite chose avec un. Il est quelle heure? Un petit événement. Allez, allez. Oh. Lì è stata decisa la tua data di nascita. 16 3 1973 16 3 16 3 1973. 73 Ok. 3, 4, 5, 6, 3. 5, 3, 7, 5, 3. Quel est l'événement? Qual era l'evento? La data dell'evento, ci serve. Ah no, perché? dell'altra persona? No, dell'evento. Là, on va travailler sur un événement de ta vie. Vogliamo lavorare su un evento. Ah, sull'evento. Bon, alors, Ci vuole una data precisa Alors, dell'evento. sur quoi? Allez, Ok. on va faire plus libre. De quoi tu as envie qu'on parle? Di che cosa vuoi parlare? Che si parli? Qu'est-ce que tu voudrais? Tu as levé la main pour Hai quoi? alzato la mano per che cosa? Pensavo della relazione. Ah, però- l'interparticolare. Allora facciamo una relazione. Però se è uscito questo va bene così. Ok, ça c'est très Sì. bien comme ça. Parce que si c'est ça qui est sorti, c'est très Sì. bien. Ce l'hai la data dell'evento? 28/05/2013. 28/05 è il futuro. 12. 2012. 28 mai 2012. Moi, il n'existe pas le 28 mai 2012. Ah si, 2012. 2012. On est tous oubliés. 2012, è giusto? 28 maggio 2012, ok. Ça fait 2. Allora, Excuse-moi, excuse-moi. Et est-ce que... Alors. 4, 9, 5. Est-ce que tu peux dire l'événement? puoi dire l'evento? Ou c'est trop difficile? O è troppo difficile per te o non vuoi? La fine di qualcosa. La fin de quelque chose. D'accord. La fin. La fine, la Bon, fin. ok. Donc, regarde. Allora, guarda, Ce que ça nous dit ici, quello che ci dice questo cet evento, il a encore du poids pour toi, ha ancora peso per te ora, parce que tu n'as pas pu réaliser cette énergie, perché non hai potuto realizzare questa energia, qui est che era vivre l'amour pour toi, vivere l'amore per te, en vivant ta vérité, vivendo la tua verità, sans attente, senza attesa, en te laissant porter. lasciandoti portare. Ça, c'est le jour de cet événement. Questo è l'energia del giorno di questo evento Et l'événement reste lourd, l'evento rimane pesante parce que perché tu es face à une réalité sei di fronte ad una realtà auquel tu ne peux pas adhérer, alla quale à laquelle tu dis non, dici di no, una realtà che rifiuti, dans laquelle nella quale tu te sens, tu sais pas comment t'y prendre, non sai come reagire, tu te sens contrainte, ti enfermée, senti rinchiusa e costretta et tu te retrouves coupé de la relation, e ti ritrovi tagliato fuori di questa comme si tu avais relazione. perdu le contact. È come se tu avessi perso il Ça contatto. va, ça a du sens que Ha un je... senso quello che ti dico? La seule L'unica possibilité possibilità pour per pouvoir intégrer cet événement, poter integrare questo evento c'est è de ne pas vouloir di non volere une autre réalité que celle qui est là. un'altra realtà di quello che hai. Tant que tu veux une autre réalité, Finché desideri un'altra realtà, tu ne t'aimes pas. non ti vuoi bene, Parce non que ti tu es dans ami, l'idée perché sei nell'idea que l'amour vient de che l'extérieur. l'amore viene dall'esterno. Qu'est-ce qu'il y a à faire? Rien. Cosa devi fare? Niente. Rien. Surtout ne rien faire. Soprattutto non fare niente, Mais, pardon, Non. mais s'installer
dans la certitude ma devi metterti nella certezza que tu ne peux être en paix che puoi essere in pace que lorsque solo quando tu cesses smetti de vouloir un autre résultat que celui di qui volere est là. un altro risultato di quello che hai. Voilà comment on pourrait le dire. Ecco come si On potrebbe pourrait aller beaucoup plus loin. andare molto oltre. Est-ce que ça résonne pour toi? C'è una risonanza a quello che ti ho detto? Abbiamo trattato tutte queste cose in modo... Vous comprenez qu'on a survolé ces exemples. Voi vi rendete conto che è stato trattato proprio... Pour simplement ce que je voulais partager avec vous, Semplicemente quello che volevo condividere con voi c'est la précision è la extraordinaire precisione straordinaria de la reconnaissance de notre être profond. della riconoscenza del nostro essere profondo. Voilà. Et c'est vraiment ça Ed è veramente que questo nous pouvons che mettre en noi conscience possiamo mettere in coscienza et que nous devons tous e che dobbiamo tutti de révéler. e che ci dobbiamo De révéler. e che dobbiamo On a bientôt tutti fini. rivelare. Si comincia a essere stanca. Et simplement ce que je veux dire, c'est que E quello che volevo dire vous avez compris que pour moi, spero che avete capito che per me ce qui m'intéresse, quello che mi interessa c'est la réalisation de soi, è la realizzazione di c'est sé, notre dimension è la spirituelle, nostra dimensione spirituale et c'est de se laisser surprendre par la e vie di lasciarsi sorprendere dalla vita pour découvrir per scoprire quel sens la vie prend. che senso la vita prende dentro di C'est noi. de cesser de vouloir donner du sens à notre E vie, dobbiamo smettere di voler dare un senso alla vita parce que nous ne pouvons donner que le sens que nous perché connaissons, possiamo dare solo un senso che già et c'est conosciamo d'apprendre à découvrir e invece dobbiamo imparare ce a sens scoprire extraordinaire qui se révèle, il senso straordinario che si qui rivela, nous permet de nous che accomplir ci permette et de réaliser ce di pourquoi nous sommes. realizzare quello per il quale siamo fatti. Donc, je vous remercie de votre Vi écoute. ringrazio della vostra attenzione. Merci Carlo. Bravo. Sei magra ormai, dovevi passare. Per l'incontro, per questi nostri incontri. A nome di tutti, a nome di tutti. De la part de tout le monde pour cette rencontre. Molto grazie. Allora, vous êtes des amours. Vado vicino, mettiamo sua moglie vicino. Sì, qui che bello. Anche per i nostri incontri, bellissimo. Ma siete sempre molto carine, anche l'altra volta. Grazie. Et puisque nous sommes dans les cadeaux, E visto che siamo nei regali, Carlo Graziella et sa famille. Ok, prendi. Allez,